Lei ha parlato prima di convivenza, non differenze di etnia, non differenze di razza, di etnia, di religione, di cultura e così via. Andiamo su 2 o 3 cose pratiche. Scuola, lavoro e legalità. Come la vede nello Stato? Come imposterebbe la scuola? Cosa farebbe per le imprese? Che poi il lavoro tocca anche alle imprese, Guarda, sono tutti temi interessantissimi. E la legalità, che mi sembra che sia un grosso problema anche in Veneto, no? Sono tutti temi interessantissimi. Che però potrei solo dire la mia opinione personale, perché guardi, il Veneto Stato nasce come movimento referendario. Lo scopo del Veneto Stato è quindi arrivare a... L'obiettivo è fare il referendum. E arrivare a un'assemblea costituente che discuterà poi queste cose. Fatta l'assemblea costituente si deciderà eventualmente che modello darsi, ma stiamo già... Poi nasceranno i partiti, no? Il PD Veneto, certo, ci sarà Berlusconi Veneto e così via, no? Ricomincia il casino, insomma, scusa il termine. No, però è importante avere delle regole condivise all'inizio, e da lì nasce l'assemblea costituente, per cui ad esempio se tu ti dai un modello svizzero... L'obiettivo è andare al referendum, quello... Okay. Poi guarda, faccio l'esempio dell'Olanda dal punto di vista della criminalità. L'Olanda ha 12.000 posti letto per i criminali. Sono disperati perché ne hanno solo 8.000. C'era un bellissimo articolo. Si può fare una convenzione, no? No, stanno facendo una convenzione con il Belgio e altre nazioni vicine. E perché in Olanda non c'è la criminalità? Perché il tasso di disoccupazione è sotto l'1%. Dove, ad esempio, una signora, una mamma, si parlava di bambini prima, se uno diventa mamma, per 3 anni sta a casa. 3 anni sta a casa, stipendio pieno. Cioè è un fattore di qualità della vita. Sì. Quindi può essere la sanità, può essere la giustizia, può essere... si parla di, come diceva Davide, se ci fermiamo a parlare di Veneto Stato e di indipendenza solo in termini economici e numerici, rischieremo veramente di fare un'altra piccola Italia. Invece quello che vogliamo dare noi, l'esempio che vorremmo dare noi sarà quello di essere un faro e una luce nuova in Europa e speriamo anche nel mondo, cioè un mondo dove si possa vivere meglio come famiglie, come persone, nel completo rispetto di tutti. Questo è lo scopo. Se ci fermiamo solo a piccoli numeri, no, sull'impresa, sappiamo che purtroppo ci sono stati più di 100 suicidi in Veneto. Prima di voi, scusa, abbiamo qui ospite Santini, che è ex segretario generale aggiunto da CISL, candidato PD, e poi c'era un sindacalista di Vicenza, Filtri CGL D'Angelo, e c'era un imprenditore che ha dovuto chiudere a Nove. Ha dovuto chiudere per una serie di motivi che ha spiegato, quindi i drammi ci sono anche nelle imprese, non soltanto nel lavoro, perché poi sono molto collegate cose. Però dico, questi veneti, faccio un piccolo salto che non... Questi veneti, chi opera in Veneto, in fondo 20 anni sono stati protagonisti della crescita del Veneto e anche del nord-est. Però è anche vero che 20-25 anni fa hanno scoperto il gusto della finanza, dell'investimento, cioè se una volta mi spiegano vecchi residenti, il nero c'era comunque, però il nero veniva reinvestito in azienda, da un certo momento in poi quello che era l'utile aziendale veniva fatto esportare oppure veniva usato per fare speculazioni immobiliari o peggio, quindi anche il Veneto in quanto tale ha una parte di responsabilità in questa situazione generale, no? Cioè non è tutto puro o tutto sbagliato, no? No, le dico di no perché questi sono dati macroeconomici relativi all'Italia. Ho qui un dato del Sole 24 Ore che ho preso dal Ministero del Tesoro, dove spiega bene che questo fenomeno può essere in qualche caso, abbiamo visto l'esempio della Concia, di Arzignano, dove c'è stato un fenomeno abbastanza diffuso, però a livello veneto l'87% delle imprese sono sotto i 10-12 dipendenti. Ora, penso che sia, in termini proprio economici, è difficile che uno che ha 8, 10, 5 dipendenti esistono, ne conosco io, possa portare. Ne conosco tanti. Sì, ce ne sono tanti, ma queste persone... La mia precedente esperienza. Ma queste persone, non sono persone che vanno a investire in yacht a Monte Carlo. No, si fanno la società immobiliare che compra e vende appartamenti. Ma qualcuno c'è stato sicuramente, però dobbiamo guardare i grandi numeri, non i piccoli numeri. I grandi numeri ci dicono che la maggior parte, come dicevo prima, dell'87% delle imprese in Veneto sono persone che la domenica sera sono ancora nel tornio assieme all'operaio.
non c'è il grande imprenditore, no? Facciamoli pure i nomi, i Benetton, no? Che spostano le loro imprese, affondano banche, assicurazioni, imprese immobiliari e così via. La maggior parte, ripeto, macro numeri, in Veneto è gente che lavora ancora il sabato e la domenica per poter dare da mangiare ai propri operai. Quelle operazioni che diceva prima lei ci sono state, ci saranno ancora magari, ma oggi il motivo per cui stanno chiudendo i capannoni, le imprese, il know-how che si sta perdendo di 3 generazioni, si sta perdendo perché la pressione fiscale è al 68%, perché non ci sono infrastrutture, non ci sono servizi. Abbiamo un fenomeno che si chiama Equitalia, che è un fenomeno di vessazione dell'imprenditore. Faccio io una domanda a lei: lei aprirebbe un'impresa oggi in Veneto? Purtroppo per un giornale. Ecco, quindi sa già cosa può voler dire. Cioè, ancora prima di iniziare, oggi abbiamo una marea di balzelli e di tasse che veramente si va fuori da ogni controllo. Oggi non si può più. No. Ma io vorrei citare intanto un dato. Se è vero quello che viene comunicato a livello ufficiale, il Veneto ha un avanzo tra il denaro che paga di tasse e quello che riceve poi in cambio dal territorio di circa 20 miliardi di euro. Questo dice Maroni, dice, no? Ma questo è stato pubblicato anche dai economisti di sinistra, poi dal Ministero del Tesoro. Volevo provocare Davide. Il libro di Luca Ricolfi, Il sacco del Nord, è abbastanza emblematico da questo punto di vista, anche perché Ricolfi... Anche se citare un giornalista, ha visto Giannino, un giornalista esperto, poi stiamo sul tema. Sì, giusto. È un giornalista bravo questo qui, Stiamo sul tema. Quello, nel caso in cui il Veneto fosse indipendente, sarebbe tutto un esubero fiscale che permetterebbe poi di abbassare le tasse o comunque di garantire servizi in più di quelli che attualmente ci sono. È evidente, questo lo sa chiunque abbia fatto il primo capitolo del primo corso di economia, che all'aumentare della pressione fiscale aumenta automaticamente anche il tasso di evasione fiscale. Ora, qui in Italia, dati anche questi ufficiali, abbiamo la pressione fiscale sulle imprese più alta del mondo, cioè non d'Europa o dei paraggi, più alto del mondo. Questa è una cosa che è profondamente ingiusta, perché quando uno lavora è giusto che contribuisca al paese che gli permette di guadagnare, ma è giusto anche che possa godere i benefici del suo lavoro. Qui c'è quasi una sorta di fobia nei confronti dell'arricchimento privato. È una mentalità di tipo comunista questa, cioè di tipo sovietico. Ci sono ancora i comunisti? Mascherati forse. Lo penso come Berlusconi. Ma Berlusconi non è che perché è Berlusconi ed è criticabile sotto molti aspetti, qualunque cosa dica sia sbagliata. Come tutte le persone ha anche lui le sue verità, e quando parla di economia è uno che va ascoltato molto di più di cialtroni che sbandierano lauree mai prese. Per cui effettivamente bisogna dare atto che su determinati argomenti... Monti ha detto che la Merkel non vuole Bersani, poi ha detto che ha sbagliato. Com'è? Anche Monti, che è un tecnico, persona seria, professore, bocconiano. Monti fu fatto dice le bugie anche lui adesso, cos'è? Monti fu fatto commissario europeo proprio da Berlusconi ancora negli anni 90 insieme alla Bonino. La Merkel era d'accordo all'epoca. Monti risponde a determinate logiche, è stato messo a fare di fatto il commissario dell'Italia per conto dell'Europa e lui persegue i suoi obiettivi che sono condivisi dalla parte politica che lui rappresenta, che ha interessi che non sono radicati necessariamente solo in Italia. Questo ormai è di pubblico dominio, ma già lo si sapeva, non è che Monti sia arrivato con un deus ex machina sconosciuto. Comunque lui fa politica, la fa secondo le sue logiche. Noi di Veneto Stato obiettivamente siamo molto più legati agli interessi del nostro territorio, e anche nel ragionamento sull'Europa pensiamo a un'Europa che sia diversa da quella che sta venendo costruita, e che è quella, tra l'altro quella che diciamo noi, quella che era stata concepita da Adenauer, Schuman, Spaak, De Gasperi, e Altiero Spinelli. Quello che stanno facendo adesso non è più quell'Europa lì, è qualcosa di profondamente diverso. Monti sta sposando una politica che non è quella dei fondatori d'Europa. Noi, di Veneto Stato, che siamo aperti all'Europa come abbiamo detto prima, però vogliamo un'Europa diversa da questa che l'hanno chiamata Unione Europea. A noi piaceva molto di più Comunità Europea, perché l'unione ci riporta in mente quella sovietica e l'approccio politico è di nuovo di quel tipo. Una domanda a testa, proprio risposte, così chiudiamo. Non così chiudiamo, il tempo è quello che è, no? Allora, una la faccio a Marco Busato,
in bocca al lupo per non andare a Roma, magari essendo eletto, no? Perché diciamo, le faccio di non andare a Roma, è quello che vuole, quindi... Vorrebbe dire aver preso l'8% a livello comunque, Veneto, non è facile. Ma... Una domanda, come si rapporterebbe il Veneto con gli altri stati d'Italia, chiamiamoli così? Risposta flash. Poi siccome so che Lovat è un cattolico praticante e anche studioso, no? Se ci spiega la sua idea del perché il Papa si sia dimesso. Quello di Lovat, sì, così lei si prepara e lui risponde, allora, il Papa si è dimesso, no? C'entra lo IOR, c'entra il Monte Paschi di Siena, c'entra l'IMU che lo Stato, che la Chiesa non paga anche quest'anno? No, guardi, io mi sono formato sui libri di Ratzinger. Quando ancora era... C'è sto nome un po' inquietante. Quando era, no, beh, allora se vuole chiamiamo Benedetto XVI, però io mi sono formato sui libri del professor Ratzinger dal punto di vista teologico, e devo dire che nei confronti del mio professore ho una sorta di affetto quasi a livello come se lo conoscessi da vicino, perché io tutta la sua bibliografia l'ho studiata a fondo. Mi sento di poter assicurare che lui semplicemente è un uomo di 85 anni e 10 mesi che non ha mai avuto paura di niente perché sorretto da una fede straordinaria, ma che è arrivato a un'età che è già più avanzata di quella in cui morì il precedente pontefice e sinceramente è stanco, non ce la fa più, aveva già lasciato presagire l'ipotesi delle dimissioni in passato e è anche coerente con il personaggio per chi lo conosce. Essendo un uomo di intelletto, la sua più grande paura è quella di non essere col deperimento capace di gestire, capace di essere perfettamente lucido. Lei sta dicendo che dunque, non c'entra lo IOR, non c'entra l'IMU, non c'entra, però lui ha paura di non gestire più questi grossi fenomeni. Lui questi problemi, come altri ancora più grossi, ce li aveva e li ha affrontati con grande determinazione. Scrivendo anche al Presidente della Repubblica, no? Con grande determinazione. Ora, per evitare speculazioni, in un mondo in cui la Chiesa non può permettersi di rimanere senza guida, per motivi che qui non abbiamo il tempo di andare ad affrontare, lui molto consapevolmente, con un gesto che è profetico, ha aperto le porte anche al futuro, ai futuri pontefici, qualora si trovasse in condizioni analoghe, non per paura ma liberamente e davanti a una condizione menomata da un punto di vista fisico o psichico, di poter scegliere, o in talune situazioni ha detto addirittura dover scegliere per il bene della Chiesa, di lasciare il passo. Mi ha quasi convinto. Ha dato anche un grande insegnamento, secondo me, a tutta l'umanità, dicendo che, attenzione, il mondo oggi sembra voler rifiutare la vecchiaia, ma la vecchiaia c'è. E c'è il momento in cui bisogna avere il coraggio, vedrà come arrivo a Vicenza improvvisamente con un giro, bisogna avere il coraggio di passare la mano, perché se non si passa la mano le nuove generazioni non sono capaci più di imparare, perché si impara da giovani. Qui a Vicenza abbiamo Variati, che era sindaco quando mi sono diplomato nel 1990 alle superiori, la Del Lago che era in consiglio comunale quando ero alle superiori negli anni 80. Non è possibile continuare a votare, è anche cattiveria non voler mollare, è cattiveria. E i vicentini che vorranno votare ancora alla Del Lago sono cattivi perché non lasciano la possibilità ai giovani di poter imparare. Vicenza deve andare avanti anche dopo questi dinosauri. Lovat, scusi, io ho 62 anni, però il giornale l'ho fondato 7 anni fa. Il giornalismo lo faccio da poco, quindi mi dà un po' di tempo ancora, no? Le posso dare un po' di tempo senza nessun non problema. Troppo, quando arriverà a 85 anni, passi la mano che lei è direttore. Se potessi anche prima. Comunque, allora, lei si è preparato, nel frattempo così chiudiamo anche l'incontro, il rapporto con gli altri stati, chiamiamoli così, dell'attuale Italia. Guarda, il mondo globalizzato non cambierebbe assolutamente nulla, non è perché nel 2016 speriamo di vincere un referendum e diventare quindi indipendenti, si fanno le barricate negli attuali confini geografici. L'unica cosa che cambierebbe è che mantenendo le proprie risorse in Veneto si potrebbe abbassare subito la tassazione delle nostre imprese, non più come adesso tra i posti indirette e dirette al 68%, ma un'imposta secca come in Svizzera, come in Austria, in Galizia, come dicevo prima, al 20%, avremo quindi un Veneto molto, ma molto, molto virtuoso, dove sarebbe molto, molto appetibile per moltissime aziende, piccole, medie, grandi dimensioni, di investire. È tutto qua. Io un'ultima cosa, dico che l'Italia ha fatto le grandi cose per cui tutto il mondo parla dell'Italia
quando non era unita politicamente. I Tommaso d'Aquino, i Machiavelli, Ma Leonardo da Vinci, Michelangelo. L'impero romano? L'impero romano prendeva dentro anche l'Iberia, la Spagna, la Gallia, la Francia, l'Alemagna, la Germania, la Dacia, la Tracia, la Cappadocia, che oggi hanno nomi diversi. La decima Reggio. Per cui la decima Reggio, Venezia e Istria, che è quella che noi vorremmo come Stato, era molto più esteso. Arrivava fino in Palestina, dove è nato un tizio 2000 anni fa. Molto grande. Sì, ma non era l'Italia, era tutto. Bisogna fare questo scatto mentale, uscire dal lavaggio del cervello che noi eravamo i romani, poi 1000 anni di buio, poi il Risorgimento, poi il Rinascimento, il Rinascimento, poi il Risorgimento. Questo è lavaggio del cervello. Vi ringrazio perché è stato uno dei pochi incontri in questo, anche che è nato, si sviluppò diversamente, in cui si è parlato di politica. Ma è anche naturale, perché c'è stato più tempo per parlare di discorsi. A me spiace io ti faccio un regalo, lo faccio anche ai lettori, spero. Noi contiamo entro un mese di uscire con un'altra testata che è Veneto Più. Bello. Ok? Bello. Grazie. Grazie mille.